5, 2, 1, vai, distratto, sinistra 3, 50, bella la partenza, attenzione, sinistra 4, chiude 1, invivio, 40, dosso, vai, 100, sporca e sconnessa, occhio al dosso, destra 3, no, 3, no, per, sinistra 5, vai, sporca, 20, destra 3, no, destra 3, no, 50, alla pietra, accenna sinistro, e accenno destro, su sinistra 2, meno, su destra 2, no, sporco, 50, sinistri, accenno destro, stringe, su ponte, su sinistra 3, no, scompone, 3, no, scompone, su destra 3, dosata, 50, dosso, destra 3, meno, 3, meno, la destra, in, sinistra 4, per, accenno sinistro, su, tosso destro, 40, destra 3, su sinistra 3, in, destra 2, su, accenno destro, 30, destra 5, sporca, in, entrata, sale, accenno destro, su sinistra 4, 4, su, destra 3, più, no, in, accenno destro, su sinistra 2, gira, no, 2, gira, no, in, destra 3, per, destra 4, su, sinistra 4, su, destra 3, meno, no, su, sinistra 2, chiude molto, smusa, 30, destra 3, su, dosso, fai, in, accenno sinistro, scompone, per, sinistra 3, meno, su, destra 4, 40, vista, su, sinistra 3, 3, chiude 2, su, dosso, su, tre, chiude 2, su, dosso, su, sinistra 3, meno, dosata, scende, su, destra 3, sporca, in, uscita, in, accenno destra 4, su, sinistra 4, più, no, accenno destra 4, su, sinistra 4, no, in, destra 5, lunga, per, sinistra 4, meno, 30, 4, meno, questa, al palo, destra 3, no, su, sinistra 5, sinistra 3, apre 4, su, destra 3, meno, sale, 3, meno, sale, in, sinistra 4, vai, 30, attenzione, sporco, destra 3, due, tempi, no, 3, due, tempi, no, in, bivio, destra 2, bivio, destra 2, sinistra 5, 30, sinistra 4, lunga, lunga, vai, 100, imposta, destra 4, lunga, 50, destra 4, lunga, diventa 3, 4, lunga, diventa 3, ripeto, su, bivio, sinistra 2, apre, scende, 30, sinistra 4, 2, apre, vai, vai, 30, sinistra 4, per, sinistra 2, meno, su, destra 5, chiude 4, 50, al muretto, destra 4, per, destra 5, lunga, vai, 4, questa, destra 5, lunga, vai, 30, sconnessi, sinistra 3, sinistra 3, subibio, sinistra 1, sporco, 1, sporco, sinistra 40, destra 4, chiude 2, no, chiude 2, no, su, sinistra 3, meno, in, destra 3, su, sinistra 4, vai, 4, vai, stendo destro lungo, per, sinistra 5, su, destra 4, su, sinistra 5, 40, dosso dritto, vai, attenzione, 40, dosso al reel, destra 4, dosso al reel, destra 4, in, sinistra 3, meno, accenno destro, sinistra 2, 2 tempi, 1, 3, meno, e sinistra 2, 2 tempi, questa è 1, e 2, in, tornante destro, gira poco, su, sinistra 3, meno, per, destra 3, 3, meno, per, destra 3, buon, siamo fuori.